Euroregione News. Ordo Equestris Vini Europae. Un'associazione nata in Austria nel 1984 con proseliti in tutta Europa. Sono cavalieri del vino provenienti da Spagna, Croazia, Macedonia, Serbia, Svizzera, Slovacchia, Ungheria e altri paesi oltre l'Italia e tutte le regioni dell'Austria. In honorem Dei et in honorem Vini, in onore di Dio e del vino è il loro motto, dimostrato dal forte legame con la Chiesa, all'interno della quale celebrano la nomina di nuovi cavalieri e il passaggio al livello superiore. Molto attivo il consolato italiano, che ogni anno organizza un evento dallo scopo di riunire tutti i membri a degustare le specialità nazionali. Quest'anno a Gradiscuta di Varbo sono stati accolti nella grande chiesa a cura del sindaco Sergio Michelin e da quello di Codroipo, capoluogo del Medio Friuli, Fabio Marchetti. Al proconsole d'Italia Friuli Venezia Giulia, Giuseppe Del Gobbo, ho chiesto cosa li spinge ad organizzare eventi di questa portata. È l'enogastronomia del Friuli, perché questo è lo scopo, per quanto mi riguarda, è di portarlo sulle tavole di tutta Europa. È un momento conviviale, è un momento soprattutto per il Friuli con il quale c'è grande attesa ogni anno e lo dimostra anche il numero dei partecipanti che ogni anno aumenta e questo fa solo piacere. Dal Medio Friuli per Euroregione News, Marco Mascioli. I nostri servizi sono disponibili su internet all'indirizzo www.euroregionenews.eu.